accedere Entrar Accedere Entrar Accedere Entrar Accedere Entrar Credere Creer Credere Creer Credere Creer credere creer. Nota. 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 Curso. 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 Curso.ласт. Corso. Curso. Mánica. Manga. Mánica. Manga. Mánica. Manga. Manga. Punto. Puntuación. Punto. Puntuación. Punto. puntuazione, punto, puntuazione, attività commerciale, negozio, attività commerciale, negozio, attività commerciale, negozio, attività commerciale, negozio, forno, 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 esame, examen, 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 honesto, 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 onesto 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 accedere entrar accedere entrar credere creer credere creer nota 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 curso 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 manica manga manica manga punto puntuación punto puntuación actività commerciale negocio actività commerciale negocio forno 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 esame examen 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 onesto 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 attraverso attraves de attraverso attraves de attraverso attraves de attraverso charla, chiacchierare, charla, chiacchierare, charla, indovina, adivinar, indovina, adivinar, indovina, adivinar, indovina, adivinar, sopra, enzima, sopra, enzima, sopra, enzima, humano, humano, umano, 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 ripetere, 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 repetir tribunale corte tribunale corte tribunale corte tribunale corte tribunale corte inserisci añadir dietro a detras dietro a detras dietro a detras dietro a detras caro querido caro querido caro querido caro querido attraverso a través de attraverso a través de chiacchierare charla chiacchierare charla indovina adivinar indovina adivinar sopra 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 encima umano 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 ripetere repetir ripetere repetir tribunale corte tribunale corte inserisci inserisci añadir inserisci añadir dietro a detras dietro a detras caro querido caro querido pazzo loco pazzo loco pazzo loco pazzo loco male querir male querir male querir male querir improvviso repentino improvviso repentino improvviso repentino improvviso repentino ufficiale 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 OFFICIAL INPOSTATO CONFRONTO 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 mania CONFRONTO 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 QUILONE COMETA QUILONE COMETA QUILONE COMETA Aquilone Come ta Solitario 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 La libertà Libertà La libertà Libertà La libertà libertà, la libertà, libertà, canore, calor, canore, calor, canore, calor, canore, calor gettare lanfar gettare lanfar gettare lanfar gettare lanfar pazzo loco pazzo loco male gerir male gerir improvviso repentino improvviso repentino ufficiale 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 impostato confronto impostato confronto aquilone cometa aquilone cometa solitario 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 la libertà libertà la libertà libertà calore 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 gettare lanfar Gettare Lanfar Trucco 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 Farfalla Mariposa Farfalla Mariposa Farfalla Mariposa farfalla, mariposa, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, conchiglia, cascara, vaso, florero, vaso, florero, vaso, florero, torre, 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 attraversare, cruzar, attraversare, cruzar, attraversare, cruzar, attraversare, cruzar, con tanti battaglia aereo aeronave trucco trucco farfalla mariposa farfalla mariposa conchiglia cascara conchiglia cascara vaso florero vaso florero torre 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 crescer crescere crescer contanti effettivo contanti effettivo battaglia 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 aereo aeronave aereo aeronave pistola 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 condanna frase frase condanna frase frase condanna frase frase condanna frase frase cura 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 cura, accettare, accettar accettare, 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 accettar ACEPTAR CIECO CIEGO CIECO CIEGO CIECO CIEGO CIEGO BAGNATO MOJADO BAGNATO MOJADO BAGNATO MOJADO BAGNATO GIRO EXCURSIÓN GIRO EXCURSIÓN GIRO EXCURSIÓN ALARME ALARMA ALARME ALARMA ALARME ALARMA allarme, alarma, ponte, puente, ponte, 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 argento, plata, argento, plata, pistola, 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 condanna, frase, frase, condanna, frase, frase, cura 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 accettare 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 accettar cieco ciego cieco ciego bagnato mojado bagnato mojado giro excursion giro excursion alarme alarma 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 ponte puente ponte puente argento plata argento plata diario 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 talento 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 sbaglio sbaglio error, sbaglio, error, sbaglio, error, guerra, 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 dritto, derecho, dritto, derecho, dritto, derecho, dritto, derecho, estúpido, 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 estúpido. Praticar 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 Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Sviluppare Desarrollar Sviluppare desarrollar vivo viva vivo viva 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 seguire seguir seguire seguir seguire diario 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 talento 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 sbaglio error sbaglio error guerra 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 dritto derecho dritto derecho estúpido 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 pratica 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 sviluppare desarrollar sviluppare desarrollar vivo viva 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 seguire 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 seguir essere d'accordo essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo de acuerdo essere d'accordo momento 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 Momento. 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 Viaggio. Viaje. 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 Ritorno. Regreso. Ritorno. Regreso. Ritorno. regreso, ritorno, regreso, doppio, doble, doppio, doble, doppio, doble, doppio, doble, recinto, cerca, recinto, cerca, recinto, cerca, recinto, cerca, cartone animato, dibujos animados, cartone animato, dibujos animados, grande, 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 lana, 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 rotolo, rodar, rotolo, rodar, rotolo, rodar, Rotolo. Rodar. Essere d'accordo. De acuerdo. Essere d'accordo. De acuerdo. Momento. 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 Viaggio. Viaghe. Viaggio. Viaghe. Ritorno. Regreso. Ritorno. Regreso. Doppio. Doble. Doppio. Doble. Recinto. Cerca. Recinto. Cerca. Cartone animato. Dibujos animados. Cartone animato. Dibujos animados. Grande. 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 Lana. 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 Rotolo. Rodar. Rotolo. Rodar. Rotolo. Rodar. Rilassare. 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 Rilass estómago salvaggio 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 candela elementare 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 obiettivo goal obiettivo goal obiettivo goal mente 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 Rilassare Relajarsi Rilassare Relajarsi U Ya sea U Ya sea Stomago Estomago Estomago Abastanza Suficiente Abastanza Suficiente Ya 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 Selvaggio Salvaje Salvaggio Salvaje Candela Bella Candela Bella Elementare Elemental Elementare Elemental Obiettivo Goal Obiettivo Goal Mente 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 Pisello Guisante Pisello Guisante Pisello Guisante Pisello Guisante A Voce A Voce Alta Hemb profitability A Voce Alta A Voce Alta A Voce Alta Hemb lorsque Pulse A Voce Alta Hemb reinforcing Clinic clinica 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 vela bella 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 lavoro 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 trabajo sfondo fondo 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 amicizia amistad amicizia amistad amicizia amistad amicizia amistad chiaro claro chiaro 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 campo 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 fragola fresa fragola fresa fragola fresa fragola fresa fragola fresa pisello ghisante pisello ghisante a voce alta embo salta a voce alta embo salta clinica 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 vela bella bella lavoro trabajo lavoro trabajo sfondo fondo sfondo fondo amicizia amistad amicizia amistad chiaro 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 campo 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 fragola fresa fragola fresa intelligente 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 salegname carpintero caccia caffar caccia caffar caccia caffar caccia caffar allievo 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 Alunno Far cadere Soltar Far cadere Soltar Far cadere Soltar Far cadere Soltar Menzugna Mentira Menzugna Mentira Menzugna Mentira menzogna mentira gentile cortes gentile cortes gentile cortes gentile cortes avanti Adelante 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 Adolescente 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 inattivo, ozioso, inattivo, ozioso, inattivo, ozioso intelligente, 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 intelligente falegname, carpintero, falegname, carpintero caccia, cacar, caccia, cacar allievo, allumno, allievo, allumno far cadere, soltar, far cadere, soltar menzogna, mentira, menzogna, mentira gentile, cortes, gentile, cortes avanti, adelante, avanti, adelante adolescente, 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 adolescente inattivo, ozioso, inattivo, ozioso masticare, masticar, masticare, masticar masticare, masticar, masticare, masticar insetto, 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 insetto insecto, orgullo, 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 orgullo orgullo, orgullo, importa, importar importar, importa, importar, importa, importar ladro, ladron, ladro, ladro, ladron perdere, perdere, perder, perdere, perdere invito, invitación, invito, invitación invito, invitación, invito, invitación, sorpresa, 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 stanco, camsado gesto, gesto gesto, gesto gesto, gesto gesto, gesto Masticare. Masticar. Masticare. Masticar. Insetto. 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 Orgoglio. Orguglio. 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 Importa. Importar. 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 Ladro. Ladron. Ladro. Ladron. Perdere. Perder. Perdere. Perder. Invito. Invitación. Invito. Invitación. Sorpresa. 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 Estanco. Cansado. Estanco. Cansado. Gesto. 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 Riva. Apuntalar. Riva. Apuntalar. Riva. Apuntalar. Riva. Apuntalar. Hago, aguja, hago, aguja, hago, aguja, hago, aguja strano, extraño, lotto, mucho lotto, mucho lotto, mucho lotto, mucho tempio, templo, tempio templo, templo, templo templo, templo battere golpe battere golpe battere golpe battere golpe diapositiva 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 diapositiva, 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 nipote, sobrino, nipote, sobrino, nipote, sobrino, nipote, sobrino, gioia, alegría, gioia, alegría, pezzo, trozo, pezzo, trozo, pezzo, trozo, pezzo, trozo, riva, apuntalar, riva, apuntalar, hago, aguja, hago, aguja, strano, extraño, strano, extraño, lotto, mucho, lotto, mucho, tempio, templo, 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 battere, golpe, battere, golpe, diapositiva, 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 nipote, sobrino, nipote, sobrino, gioia, alegria, gioia, alegria, pezzo, trozo, pezzo, trozo, aderire, unirse, aderire, unirse, aderire, unirse, aderire, unirse, prestare, prestar, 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 catena, cadena, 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 Jefe. Capo. Jefe. Capo. Jefe. Capo. Jefe. Tra. Entre. Tra.+. tra entre tra entre nessuno nadie nessuno nadie nessuno nadie nessuno nadie media promedio media promedio media promedio media promedio sapone japon sapone japon sapone japon la zona zona la zona zona la zona zona splendere brillar splendere brillar splendere brillar splendere brillar splendere brillar aderire unirsi aderire unirsi prestare prestar prestare prestar catena cadena catena cadena capo jefe capo jefe tra entre tra entre nessuno nadie nessuno nadie media promedio media promedio sapone jabón sapone jabón la zona zona la zona zona splendere splendere brillar splendere brillar brillar significare media media significare media significare media significare media significare di spessore grosso, di spessore, grosso, di spessore, grosso, di spessore, grosso, cervello, cerebro, cervello, cerebro, cervello, cerebro, cervello, cerebro, giornale, periodico, giornale, periodico, giornale, periodico, giornale, periodico, colpire, golpear, colpire, golpear, colpire, golpear, colpire, golpear, intelligente, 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 tosse, tos, tosse, tos, tosse, tos, tosse, tos, tosse, tos, nebbia, niebla, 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 nebbia, niebla, nebbia, niebla, montagna, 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 sangue, sangue, sangre, sangue, sangore, Sangue Sangre Significare Media Significare Media Dispessore Grueso Dispessore Grueso Cervello Cerebro Cervello Cerebro Giornale Periodico Giornale Periodico Colpire Golpear Colpire Golpear Intelligente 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 Tose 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 Tos Nebbia Niebla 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 Montaña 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 Sangue Sangre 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 Energia Energía Poder Energía Poder Angelo Ángel Ángelo Ángel Ángelo Ángel Ángelo Ángel Polo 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 Voce Voz Voce Voz Voce Voz Voce Voz moneta acuñar moneta acuñar futuro futuro desiderio deseo palestra gimnasio palestra gimnasio palestra gimnasio palestra gimnasio combattimento lucha combattimento lucha combattimento lucha lucha secolo siglo siglo secolo siglo lucha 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 polo, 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 voce, voz, voce, voz, moneta, acuñar, moneta, acuñar. futuro, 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 desiderio, deseo, desiderio, deseo, palestra, gimnasio, palestra, gimnasio. combattimento, lucia, combattimento, lucia, falso, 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 excelente, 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 excelente. esempio. Ejemplo. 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 enorme sollevamento sollevamento collina esaminare examinar noioso aburrido arco falso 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 eccellente excelente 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 esempio ejemplo escalata subida escalata subida enorme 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 sollevamento levantar sollevamento levantar colina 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 esaminare examinar esaminare examinar noioso aburrido noioso aburrido arco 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 abbaiare ladrar abbaiare ladrar abbaiare ladrar abbaiare ladrar antico antiguo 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 giudice juez giudice juez giudice juez juez trigione prisión trigione prisión trigione prisión particolarmente especialmente especialmente particolarmente especialmente particolarmente specialmente campione muestra campione muestra campione muestra campione muestra inferno infierno inferno infierno infierno inferno infierno cipolla cebolla cipolla cebolla cipolla cebolla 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 nessuna Ninguna Nessuna Ninguna Nessuna Ninguna Nessuna Ninguna Juventud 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 Abaiare. Ladrar. Abaiare. Ladrar. Antico. Antiguo. Antico. Antiguo. Giudice. Juez. Giudice. Juez. Trigione. Prision. Particularmente. Especialmente. Particularmente. Especialmente. Campione. Muestra. Campione. Muestra. Inferno. Infierno. Inferno. Infierno. Cipolla. Cebolla. Cipolla. Cebolla. Nessuna. Ninguna. Nessuna. Ninguna. Juventud. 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 Structura. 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 Altura. Altezza. Indice. Indice. Pilota. Piloto. Pilota. Seme. Semiglia. Seme. Semiglia. Semiglia. Portafoglio. Billetera. Portafoglio. Billetera. Portafoglio. Billetera. Billetera. Cierto. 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 Bollire. hervir, bollire, hervir, bollire, hervir, bollire, hervir. Temperatura, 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 temperatura. Structura, estructura, estructura, estructura. Campagna, campana, campagna, campana. Altezza, altura, altezza, altura. Indice, indice, indice. Indice. Pilota, piloto, pilota, piloto. Seme, semiglia, seme, semiglia. Portafoglio, billetera. Portafoglio, billetera. Certo, cierto. Certo, cierto. Bollire, hervir, bollire, hervir. Poesia, poema. Poesia, poema. Poesia, poema. Poesia, poema. morbido, suave, morbido. suave, morbido, suave, morbido, suave, soffrire, soffrir, soffrire, soffrire, soffrir, soffrire, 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 soffrire educar, educare, educar, da, ya che, da, ya che, da, ya che, senza, sin, senza, sin, senza, sin, senza, sin, attacco, attacche, attacco, attacche, attacco, attacche, termine, termino, termine, termino, termine, termino. termine termino unione union unione union unione union unione union poesia, poema, poesia, poema morbido, suave, morbido, suave soffrire, soffrir, soffrire, soffrir recuperare, recuperare, recuperare educare, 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 educare da, ya che, da, ya che senza, sin, senza, sin attacco, attacche, attacco, attacche termine, termino, termine, termino unione, union, unione, union nozze, boda, nozze, boda, nozze, boda vista, visión, vista, visión subto, debajo, subto, debajo, subto, debajo fino a, hasta, fino a, hasta, fino a, hasta Con Università Università Fresco Fresco Ordenato Ordinato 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 Eroe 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 Nocce Boda Nocce Boda Boda, vista, visión, vista, visión, subto, debajo, subto, debajo, fino a, hasta, fino a, hasta, con, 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 università, universidad, università, universidad, fresco, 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 mancanza, ausencia, mancanza, ausencia ordinato, ordenado, ordinato, ordenado eroe, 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 fissare fijar, fissare aspettarsi, esperar Aspetarsi Esperar Aspetarsi Esperar Medio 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 Conveniente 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 Conveniente. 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 Dubio. Duda. Dubio. Duda. Dubio. Duda. Dubio. Duda. guardia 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 dovere deber dovere deber dovere dovere dovere, deber, minore, menor, minore, menor, minore, menor, minore, menor, locanda, posada, locanda, posada, locanda, posada, locanda, posada, memoria, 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 fissare, Fijar Fisare Fijar Aspetarsi Esperar Aspetarsi Esperar Medio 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 Conveniente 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 Dubio Duda Dubio Duda Guardia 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 Dovere Deber Dovere Deber Minore Menor Minore Menor Locanda Locanda Posada Locanda Posada Memoria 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 Stipendio Stipendio Salario Stipendio Salario Stipendio Salario DICZIONARIO DIFFICILE DIFFICILE PESO VALLE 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 far sapere informar far sapere informar l'immagine , l'imagine , l'imagine , l'imagine , l'imagine , l'ordum eletrico , l'electrico , l'ectrico , l'actrico l'elettrico curioso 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 bruchare quemar bruchare Quemar. Bruciare. Quemar. Bruciare. Quemar. Paura. Temor. Paura. Temor. Paura. Temor. Capace. Poder. Capace. Poder. Capace. Poder. Basto. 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 Obedire. Obedecer. Obedire. Obedecer. Obedire. Obedecer. Obedire. Obedecer. meravigliarsi Preguntarsi meravigliarsi Preguntarsi meravigliarsi Preguntarsi meravigliarsi Preguntarsi Foresta Bosche Foresta Bosche Foresta Bosche Foresta Bosche Dipartimento Departamento Dipartimento Departamento Dipartimento Departamento Dipartimento Departamento Elettrico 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 Eléctrico Curioso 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 Bruciare Quemar Bruciare Quemar Paura Temor Paura Temor Capace Poder Capace Poder Basto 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 Obedire Obedecer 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 Meravigliarsi Preguntarse Meravigliarsi Preguntarse Foresta Bosque Foresta Bosque Dipartimento Departamento Dipartimento Departamento Preparare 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 Interesse Interesar Interesse Interesar Interesse Interesar Interesse Interesar Efectivo Real Efectivo Real Efectivo Real Efectivo Real Rivista Revista Fisico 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 altrove en otra parte anche incluso anche incluso anche incluso anche incluso sordo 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 ansioso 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 Comodo, confortevole, comodo, confortevole, comodo, confortevole, comodo. Preparare, preparar, preparare, preparar. Interesse, interesar, interesse, interesar. Effettivo, real, effettivo, real. Revista, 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 revista. Físico, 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 físico. Altrove, en otra parte. Altrove, en otra parte. Hanque, incluso. Hanque, incluso. Sordo, sordo. Sordo, sordo. Ansioso, ansioso. Ansioso, ansioso. Confortevole, comodo. Confortevole, comodo. Fabrica, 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 fabrica. Fabrica, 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 fabrica. Premio, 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 premio. premio forma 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 perciò por lo tanto, perciò, por lo tanto, perciò, por lo tanto, perciò, por lo tanto, diffusione, juntado, diffusione, juntado, diffusione, juntado, accento, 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 ancora, todavía, ancora, todavía, ancora, todavía, ancora, todavía, semina, hembra, semina, hembra, semina, hembra, semina, hembra, pelliccia, piel, pelliccia, piel, pelliccia, piel, milione, millón, milione, millón, milione, millón milione, millón fabbrica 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 premio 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 formato formato forma forma perciò por lo tanto perciò por lo tanto diffusione juntado diffusione juntado acento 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 ancora todavía ancora todavía femmina hembra femmina hembra pelliccia piel pelliccia piel milione millón milione millón rapido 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 migliore meglio migliore miglior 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 migliore miglior castello castillo castillo Castello Attivo attivo, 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 fusione, derretir, fusione, derretir, fusione, derretir, Minusculo Tema Ensayo Tema Ensayo Tema Ensayo Tema Ensayo, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger, raccogliere, recoger. Aventura, Aventuras, Aventura, Aventuras, Aventura, Aventuras, Aventura, Aventuras. Po, poco, po, poco, po, poco, po, poco. rapido migliore migliore castello castillo castello castillo attivo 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 fusione derretir fusione derretir minuscolo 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 tema ensayo tema ensayo raccogliere recoger recogliere recoger aventura aventuras aventura aventuras po poco poco respiro respiración respiro, respiración, respiro, respiración, respiro, respiración. Costa, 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 costa. legge lei legge lei legge lei legge lei due volte dos becés due volte dos becés due volte dos becés Due volte, dos peces. Fango, barro, fango, barro, fango, barro, fango, barro, lara, carrera, lara, carrera, lara. Carrera Posibile Posibile Marzo Marzo Marto Marzo marzo, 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 rotaia, carril, rotaia, carril, rotaia, carril, rotaia, carril. Silenzio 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 Respiro Respirazione Respiro Respirazione Costa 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 Legge Lei Legge Lei Due volte Dos veces Due volte Dos veces Fango Barro Gara Carrera Gara Carrera Possibile Marzo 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 Rotaglia Carril Rotaglia Carril Silenzio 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 Evitare Evitar Evitar Osso Hueso Osso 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 Hueso Romantico romantico pericolo piegare concorso rendersi conto benedire bendecir timido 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 ragionare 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 razone evitare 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 osso osso hueso osso hueso romantico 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 pericolo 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 darse cuenta de. rendersi conto. darse cuenta de. benedire. bendecir. benedire. bendecir. timido. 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 ragionare. razón. ragionare. razón. tecnologia. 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 ciòtola, cuenco, ciòtola, cuenco, ciòtola, cuenco, ciòtola, cuenco. Vario, varios, vario, varios, vario, varios, vario, varios. Penne. Piel. Penne. Piel. Penne. Piel. Penne. Piel. Avvolgere. Envolver. Arvolgere. Envolver. Avvolgere Envolver Da qualche parte Algun lado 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 Evidenziare Realze Evidenziare Realze Evidenziare Realze Evidenziare Realze Cavolo Repoio Cavolo Repoio Cavolo Repoio Cavolo Repoio Dividere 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 Anziché Enlugar Anziché Anziché Enlugar Anziché Enlugar Anziché Enlugar Tecnologia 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 Ciotola Cuenco Ciotola Cuenco Cuenco Vario. Varios. Vario. Varios. Pelle. Piel. Pelle. Piel. Avvolgere. Envolver. Avvolgere. Envolver. Da qualche parte. Algun lado. Da qualche parte. Algun lado. Evidenziare. Realze. Evidenziare. Realze. Cavolo. Repoglio. Cavolo. Repoglio. Dividere. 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 Anziché. Enlugar. Anziché. Enlugar. Sciolto. Suelto. Tartaruga. Tortuga. Tartaruga. tortuga tartaruga tortuga tartaruga tortuga annunciare annunciar annunciare annunciar relazione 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 Capitolo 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 Alba Amanecer Alba Amanecer Alba Amanecer, alba, amanecer, coraggioso, valiente, coraggioso, valiente, coraggioso, valiente, coraggioso, valiente, continua, continuar, continua, continuar, continua. continuar. continua. continuar. perdonare. perdonar. perdonare. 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 perdonare, perdonar, pregare, orar, pregare, orar, pregare, orar, pregare, orar. Sciolto, suelto, sciolto, suelto. Tartaruga, tortuga, tartaruga, tortuga. Annunciare, annunciar, annunciare, annunciar. Relazione, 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 relazione. Capitolo, capítulo, capítulo, capítulo. Alba, amanecer, alba, amanecer. Coraggioso, valiente, coraggioso, valiente. Continua, continuare, continua, continuare. Perdonare, perdonar, perdonare, perdonar. Pregare, orar, pregare, orar, raggiungere, lograr, raggiungere, lograr. Raggiungere, lograr, raggiungere, lograr. Compito, tarea. Compito, tarea. Compito, tarea. Compito, tarea. Diminuire, diminuire. Disminuzión. Diminuire. disminuzione, diminuire, disminuzione, scopo, alcance, scopo, alcance, scopo, alcance, vero, certo, vero, certo, vero, certo, vero, certo, quasi, apenas, quasi, apenas, quasi, apenas, quasi, apenas, suolo, suelo, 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 incidente, accidente, incidente, accidente, incidente, incidente, accidente, oportunità, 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 opportunità, opportunità, pentola, maseta, pentola, maseta, pentola, maseta, pentola, maseta. raggiungere, lograr, raggiungere, lograr. compito, tarea, compito, tarea. diminuire, disminución, diminuire, disminución. scopo, alcance, scopo, alcance. vero, cierto, vero, cierto. quasi, apenas, quasi, apenas. suolo, suelo, suolo, suelo. incidente, accidente, incidente, accidente. Oportunità. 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 Péntola. Maceta. Péntola. Maceta. Rispetto. El respeto. Squalo. Tiburon. Squalo. Tiburon. Squalo. Tiburon. Squalo. Tiburon. Squalo. Tiburon. Mentre. Mientras. Mentre. Mientras. Mentre. Mientras. Mentre. Mientras. Anziano. Mayor. Anziano. Mayor. Anziano. Mayor. Anziano. Mayor. Aumentare. Aumento. Aumentare. Aumento. Aumentare. Aumento. Aumentare. Aumento. Entro. Dentro. Entro. dentro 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 pacco pacchete pacco pacchete pacco pacchete pacco pacchete cellula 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 sala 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 Sala, confine, frontera, confine, frontera, confine, frontera, confine, frontera. Rispetto, il rispetto, rispetto, il rispetto. Squalo, tiburón, squalo, tiburón. Mentre, mientras, mentre, mientras. Anziano, mayor, anciano, mayor. Aumentare, aumento, aumentare, aumento. Entro, dentro, entro, dentro. Pacco, pacchete, pacco, pacchete. Cellula, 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 cellula. Sala, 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 sala. Confine, frontera, confine, frontera. Trane, excepto, trane, excepto, trane, excepto, svegliare, despertar, svegliare. Despertar, svegliare. Despertar, svegliare. Despertar. Ricchezza, ricchezza, ricchezza. ricchezza tendere tendere necessario necessario infatti en efecto linguaggio idioma linguaggio idioma linguaggio idioma linguaggio idioma sforzo esforzo esforzo Sforzo. Esfuerzo. Sforzo. Esfuerzo. Sforzo. Esfuerzo. Proteggere. Protegger. Proteggere. Protegger. Proteggere. Protegger. Protegger. Operare. Funcionar. Operare. Funcionar. Operare. Funcionar. Operare. Funcionar. Trane. Excepto. Trane. Excepto. Svegliare. Despertar. Svegliare. Despertar. Ricchezza. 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 Tendere. Pender. Tendere. Pender. Necessario. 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 Infatti. En efecto. Infatti. En efecto. Linguaggio. Idioma. Linguaggio. Idioma. Sforzo. Esfuerzo. Sforzo. Esfuerzo. Proteggere. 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 Protegger. Operare. Funcionar. Operare. Funcionar. Asistere. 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 Asistir. Asistere. Asistir. Asistere. Asistir. Costume. Personalizado. Costume. Personalizado. Costume. Personalizado. costume personalizado trattare trattar trattare trattare trattar trattare trattare trattar marca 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 марkar munha mark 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 markняя tempesta tormenta tempesta tormenta tempesta Tormenta Tempesta Tormenta Produrre Produce Produrre Produce Produrre Produce Produrre Produce Parente Relativo Parente Relativo Parente Relativo Parente Relativo Telaio Quadro Telaio Quadro Telaio Quadro Telaio Quadro Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Spezzatura Basura Rango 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 Asistere Asistir Asistere Costume Costume Personalizado Costume Personalizado Trattare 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 Trattar Marca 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 Tempesta Tormenta Tempesta Tormenta Produrre Produce Produrre Produce Parente Parente Relativo Parente Relativo Telaio Quadro Telaio Quadro Spezzatura Basura Spezzatura Basura Basura Rango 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 Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Celebrare Celebrar Clima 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 Redurre Reducir Lode Alavanza Lode Alavanza Lode Alavanza Lode Alavanza Comunicare Comunicar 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 depresso deprimido depresso deprimido depresso deprimido depresso deprimido sveglio despierto sveglio despierto sveglio despierto filo ilo filo ilo filo ilo filo ilo decidere decidir decidere decidir decidir decidere decidir ingresso entrata ingresso entrata ingresso entrata ingresso, entrata, celebrare, celebrar, celebrare, celebrar, clima, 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 ridurre, reducir, ridurre, reducir, lode, alabanza, lode, alabanza, comunicare, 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 depresso, deprimido, depresso, deprimido, sveglio, despierto, sveglio, despierto, filo, hilo, filo, hilo, decidere, decidir, decidere, decidir ingresso, entrata, ingresso, entrata, ospite, anfitrion, ospite, anfitrion, ospite, anfitrion, itinerario, ruta, itinerario, ruta, itinerario, ruta, itinerario, ruta, modello, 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 maleducato, grossero, maleducato, grossero, maleducato, grossero, maleducato, grossero, speziato piccante speziato piccante speziato piccante speziato piccante coperchio tappa coperchio tappa coperchio tappa coperchio tappa deluso decepcionado deluso decepcionado carità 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 spiegare explique spiegare explique spiegare explique spiegare explique Posso spiegare, expliche, impressionare, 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 impressionare ospite, anfitrion, ospite, anfitrion itinerario, ruta, itinerario, ruta modello, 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 modello maleducato, grosero, maleducato, grosero speziato, piccante, speziato, piccante coperchio, tapa, coperchio, tapa deluso, decepcionado, deluso, decepcionado carità, caridad, carità, caridad spiegare, expliche, spiegare, expliche impressionare, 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 impressionare moltiplicare, moltiplicar, moltiplicare, moltiplicar moltiplicare, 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 moltiplicar risultato, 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 risultato risultato, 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 risultato anima, alma, anima, alma, anima, alma annacciare, sujetar, annacciare, sujetar totale, todo totale, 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 todo fornire, proporzionar fornire, proporzionar fornire, proporzionar fornire, proporzionar Reparar, riparazione, riparar, riparazione, reparar, ripararazione, reparar, comunità, comunità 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 piatto plano piatto plano piatto plano piatto piano piano disco Grabar. Disco. Grabar. Disco. Grabar. Disco. Grabar. Moltiplicare. Multiplicar. Moltiplicare. Multiplicar. Risultato. Resultato. Risultato. Resultato. Anima. Alma. Anima. Alma. Allacciare. Sujetar. Allacciare. Sujetar. Totale. Todo. Totale. Todo. Fornire. Proporzionar. Fornire. Proporzionar. Riparazione. Reparar. Riparazione. Reparar. Comunità. Comunità. Comunidad. Comunidad. Piatto. Piatto. Plano. Piatto. Plano. Disco. Grabar. Disco. Grabar. Appartenere. Pertenecerà. Appartenere. Pertenecerà. Appartenere. Appartenere. Pertenecerà. Di valore. Valor. Di valore. Balor, di valore, valor, di valore, valor, creare, crear, creare, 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 rimuovere, retirar, rimuovere. RETIRAR RIMUOVERE RETIRAR RIMUOVERE RETIRAR ANCHE SÌ AUNCHE ANCHE SÌ AUNCHE ANCHE SÌ AUNCHE ANCHE COMPLETARE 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 SPERIMENTARE EXPERIMENTAR SPERIMENTARE EXPERIMENTARE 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 sembrare, parecer, sembrare, parecer, sembrare, parecer, sembrare, parecer, confuso, confundir, confuso, confundir, confuso, confundir, confuso, confundir, nominare, nombrar, nominare, nombrar, nominare, nombrar. appartenere, pertenecerà, appartenere, pertenecerà, di valore, valore, di valore, valore, creare, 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 rimuovere, ritirar, rimuovere, ritirar, anche se, anche, anche, si, anche, completare, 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 completar, experimentare, experimentar, experimentare, experimentar, sembrare parecer sembrare parecer confuso confundir confuso confundir nominare nombrar nominare nombrar medico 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 ritardo retrasar ritardo retrasar ritardo retrasar ritardo retrasar prezzo precio prezzo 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 seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar seppellire enterrar esperienza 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 fino hasta que fino hasta que fino hasta que lamentar si quejar lamentar si quejar lamentar si quejar lamentar si quejar considerare considerar considerare considerar considerare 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 vaquete palillo vaquete palillo vaquete palillo vaquete palillo esprimere exprimir esprimere exprimir esprimere exprimir esprimere exprimir médico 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 ritardo retrasar ritardo retrasar prezzo prezio prezzo prezio seppellire enterrar seppellire enterrar esperienza experiencia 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 fino hasta que fino hasta que lamentar si quejar lamentar si quejar considerare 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 considerar baquete palillo baquete palillo esprimere exprimir esprimere exprimir documento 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 azienda empresa sebbene a pesar de que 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 vota tarifa vota tarifa vota tarifa vota tarifa prestito Prestiamo Prestito Prestiamo Prestito Prestiamo Prestito Prestamo Cuscino Almoada Cuscino Almoada Scambio Almohada Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Ammettere Admitir Ammettere Admitir Ammettere Admitir Ammettere Admitir Fluso Fluir Fluso Fluir Fluso Fluir Fluir Piuttosto Más bien Piuttosto Más bien Piuttosto Más bien Piuttosto Más bien Documento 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 Azienda Empresa Azienda Empresa Se bene A pesar de que Se bene A pesar de que Vuota Tarifa Vuota Tarifa Préstito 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 Préstamo Cushino Almohada Cushino Almohada Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Ammettere Admitir Ammettere Admitir Admitir Fluso Fluir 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 Piuttosto Piuttosto Más bien Piuttosto Más bien Tesoro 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 impiegato, empleado, impiegato, empleado, impiegato, empleado, impiegato, empleado, Affare Accuerdo Affare Accuerdo Affare Accuerdo Affare Accuerdo Condividere Compartir Condividere Compartir Condividere Compartir Condividere Compartir. Competere. Competir. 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 Competere. Competir. ingannare servire complesso danno daño trasmissione emisión trasmissione emisión tesoro tesoro impiegato empleado impiegato empleado affare acuerdo condividere compartire condividere compartire competere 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 competir ingannare ingannare ingannar ingannare ingannar servire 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 complesso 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 complejo danno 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 trasmissione emission trasmissione emission eseguire realifar eseguire realifar senso sentido senso sentido senso sentido senso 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 si vergogna avergonzato complicato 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 Complicato, complicato, marchio, marca, marchio, marca, marchio, marca, deliberato, deliberar, deliberato. deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, pari, ugual, pari, ugual, pari, ugual, eccitato, emozionato, eccitato, emozionato, eccitato, emozionato, pillola, pillora, pillola, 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 pillora. eseguire, realizar, eseguire, realizar, senso, sentido, senso, sentido, scommessa, apuesta, scommessa, apuesta, si vergogna, avergonzado, si vergogna, avergonzado, complicato, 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 marchio, marca, marchio, marca, deliberato, deliberar, deliberato, deliberar, pari, pari, ugual, pari, ugual, eccitato, emozionato, eccitato, emozionato, pillola, pillora, pillola, pillola, pillora, carica, cargar, caricar, cargar, carica, cargar, Signore, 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 Conversazione, Conversazione, Parloria, Signore, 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 Governatore, Signore, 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 chamore, Signore, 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 soldato, soldado, spazio, espazio, spazio, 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 mordere, mordedura, mordere, mordedura, mordere, mordedura, mordedura, contatto, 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 foglio, porra, foglio, porra, foglio, porra, foglio, porra, stampa, Prensa. Estampa. Amupio. Ancho. Amupio. Ancho. Carica. Cargar. Signore. Signore. Signor. Conversazione. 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 Soldato. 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 Spazio. Espazio. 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 Mordere. Mordedura. Mordere. Mordedura. Contacto. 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 Foglio. Hoja. Foglio. Hoja. Stampa. Prensa. Stampa. Prensa. Amupio. Ancho. Amupio. Ancho. Avere successo. Tener éxito. Avere successo. Tener éxito. Avere successo. Tener éxito. Avere successo. Tener éxito. capitano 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 rubare robar rubare robar rubare robar rubare robar ala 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 fascino encanto fascino encanto fascino encanto fascino encanto esercito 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 tuono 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 diligente salvo qui a no ser que scuprire, descubrir, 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 avere successo, tener éxito, avere successo, tener éxito. capitano, capitán, capitano, capitán rubare, robar, rubare, robar ala, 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 ala fascino, encanto, fascino, encanto esercito, ejército, esercito, ejército tuono, trueno, trueno diligente, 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 diligente diligente salvo qui a no ser que salvo qui a no ser que scuprire, descubrir, descubrir, scuprire, descubrir promettere, promesa, promettere, promesa, promettere, promesa gigante, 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 gigante gigante, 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 gigante pigro, perezoso, pigro, perezoso perezoso, perezoso, nervoso, nervioso nervioso, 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 nervioso nervioso, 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 nervioso nervioso, nervioso, nervioso Multitud, folla, multitud, folla, multitud, mobilia, mueble, mobilia, mueble, mobilia, mueble, mobilia, mueble, malastia, enfermedad, malastia, enfermedad, malastia, enfermedad, malastia, enfermedad, nido, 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 revisione, revisión, revisione, Revisión, revisione, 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 oceano, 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 oceano. promettere, promesa, promettere, promesa gigante, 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 gigante pigro, perezoso, pigro, perezoso nervoso, nervioso, nervioso folla, multitud, folla, multitud mobilia, mueble, mobilia, mueble malattia, enfermedad, malattia, enfermedad nido, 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 nido revisione, revisión, revisión oceano, océano, océano, océano forse, quizás forse, quizás forse, quizás isola, isla isola isla isola isla isola isla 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 diplomato graduado sindaco alcalde sindaco alcalde alcalde sindaco alcalde sindaco alcalde radice raiz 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 muto tonto muto tonto muto tonto muto tonto aparire aparecer aparire aparecer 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 sabbia arena sabbia arena sabbia arena sabbia arena guayo problema guayo problema guayo problema guayo problema cerrar cerrar chiuso cerrar chiuso cerrar forse quizás forse quizás isola isla isola isla diplomato diplomato graduado diplomato graduado sindaco alcalde sindaco alcalde radice raíz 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 muto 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 tonto aparire aparecer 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 sabbia arena sabbia arena guayo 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 problema chiuso cerrar chiuso cerrar litigare pelea litigare pelea litigare pelea litigare pelea addormentato dormido addormentato dormido addormentato dormido addormentato dormido lavanderia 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 pianeta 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 Planeta. Sparare. Disparar. Sparare. Disparar. Disparar. Sparare. Disparar. Superficie. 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 superficie superficie crudo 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 cr Dredd. Netto. Dredd. Netto. Dredd. Netto. Dredd. Litigare. Pelea. Litigare. Pelea. Addormentato. Dormido. Addormentato. Dormido. Lavanderia. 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 Planeta. Pianeta. Planeta. Sparare. Disparar. Sparare. Disparar. Superficie. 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 crudo duccia costo costo netto palazzo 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 público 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 PUTTO CONTRA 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 SECONDO DE ACUERDO A SECONDO DE ACUERDO A SECONDO DE ACUERDO A SECONDO de acuerdo a parte inseriore fondo parte inseriore fondo parte inseriore fondo parte inseriore fondo debito deuda debito deuda debito deuda debito deuda colpa culpa regalo mite templado mite, templado, mite, templado, mite, templado. Incolla, pegar, incolla, pegar, incolla, pegar, incolla, pegar. Palazzo, palacio, palazzo, palacio. Público, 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 público. Contro, encontra, contro, encontra. Secondo, de acuerdo a, secondo, de acuerdo a, parte inferiore, fondo, parte inferiore, fondo. Debito, deuda, debito, deuda. Colpa, culpa, colpa, culpa. Regalo, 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 regalo. Mite, templado, mite, templado. Incolla, pegar, incolla, pegar, scuotere, sacudir, scuotere, sacudir, scuotere, sacudir, scuotere, sacudir. Versaglio, objetivo, versaglio, objetivo. Versaglio, objetivo, versaglio, objetivo. Adulto, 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 adulto. Ramo, ramo, rama, ramo, rama, ramo, rama. Desierto, desierto, desierto. Desierto, desierto, desierto. Justo, justa, justo, justa. Justo, justa, justo, justa. grado immediato sentiero camino grido gritar grido gritar grido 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 gritar scuotere sacudir scuotere sacudir bersaglio objetivo bersaglio objetivo adulto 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 ramo rama desierto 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 justo justa giusto justa grado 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 immediato immediato instante immediato instante sentiero camino sentiero camino grido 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 gritar gusto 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 gusto, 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 consigliare, assessorar, consigliare, assessorar, consigliare, assessorar, calma, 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 cal fallire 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 grammatica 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 internazionale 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 umore estado animico, umore, estado animico, umore, estado animico, umore, estado animico, pace, paz, pace, paz, pace, paz, p.c. paz, semplice, sencillo, semplice, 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 sem. gusto, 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 gusto consigliare, assessorar, consigliare, assessorar calma, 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 calma diavolo, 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 diavolo fallire, fallar, fallire, fallar grammatica, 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 grammatica internazionale, internazionale, internazionale internazionale humore, estado animico pace, paz, pace, paz semplice, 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 imposta, impuesto, impuesta, impuesto, impuesto, impuesta, impuesto, impaurito, temeroso, impourito, temeroso, impourito, temeroso, impourito, temeroso, annulla, cancelar, annulla, cancelar, annulla, cancelar, annulla, cancelar, salutare, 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 tradurre, introducer, introdurre, introducer, introdurre, introducir, introdurre, introducir, movimento, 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 singolo, soltero, singolo, soltero, cosa, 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 scavare, cavar, scavare, cavar, scavare, cavar, scavare, cavar, compagno, compagnero, Compañe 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 Imposta Impuesto Imposta Impuesto Impourito Temeroso Annulla Cancelar Cancelar Salutare Saludar Saludar Introdurre Introducir Introdurre Movimento Movimiento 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 SINGOLO Soltero SINGOLO SOLTERO COSA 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 scavare, cavare, scavare, cavare compañero, compañero, compañero drogueria, tienda de comestibles, drogueria, tienda de comestibles, drogueria tienda de comestibles, drogueria, tienda de comestibles ferro, planchar, ferro, planchar ferro, planchar, ferro, planchar chiodo, uña chiodo, uña chiodo, uña chiodo, uña pietà lastima pietà lastima pietà lastima pietà lastima lavello lavabo lavello lavabo lavello lavabo lavello lavabo strumento herramienta strumento herramienta strumento herramienta herramienta nello stesso modo igual nello stesso modo igual nello stesso modo igual nello stesso modo soffitto techo soffitto techo soffitto techo soffitto techo techo dozzina docena docena dozzina docena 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 suelo terra suelo terra suelo terra suelo terra suelo drogheria Drogueria Tienda de comestibles Drogueria Tienda de comestibles Ferro Planchar Ferro Planchar Kiodo Uña Kiodo Uña Pietà Lástima Pietà Lástima Lavello Lavabo Lavello Lavabo Strumento Herramienta Strumento Herramienta Nello stesso modo Igual Nello stesso modo Igual Soffitto Tecio Soffitto Tecio Dozzina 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 Terra Suelo Terra Suelo Articolo Articolo It Articolo It Articolo Articolo It Est SECRET Estreτο Estoy Estrello Estrello Estrecho Estrello Beneno veneno, veleno, posto, sitio, posto, sitio, posto, sitio, posto, sitio, posto, sitio, cerimonia, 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 droga, farmaco, droga, farmaco, droga, farmaco, droga, farmaco, volo, vuelo, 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 guida, guía, guida, guía, guida, guía, nazione, nación, nazione, nación, nazione, nación, nazione, nación, popolazione, popolación, popolazione, popolación. articolo, it, articolo, it, stretto, estrecho, stretto, estrecho. veleno, veneno, veleno, veneno, posto, sitio, posto, sitio. cerimonia, ceremonia, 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 droga, farmaco, droga, farmaco, volo, vuelo, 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 guida, guía, guida, guía, nazione, nación, nazione, nación, popolazione, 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 situazione, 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 situazione. commercio Divertire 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 Entretener Personaggio Personaje Personaggio Personaje Personaggio Personaje Personaggio Personaje Durante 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 alluvione inundar alluvione inundar alluvione inundar alluvione inundar abitudine abito abitudine abito abitudine abito abitudine abito partire salir partire salir partire salir partire salir marina militare armada marina militare armada marina militare armada marina militare armada polvere polvo polvere polvo polvere polvo situazione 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 commercio comercio commercio comercio divertire entretener divertire entretener personaggio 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 durante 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 alluvione inundar alluvione inundar corso inundar alivio inundar alluvio inundar alluvio inundar alluvio inundar alluvio inundar alluvio inundar alluvio si basano di三 abitudine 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 abito abitudine abito abitudine abito abitiobito abito VUI partire partire salir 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 diese verifica salir partire salir partire Salire marina militareмотря by sat siri marina militare armada marina militare armada armada εν perfуйте iradiazionih Sopo他的 sven Sand marina militare armada marina militare ar açıl se cad Bowie marina militare inundar polvere, polvo, polvere, polvo, habilità, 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 Uniforme Angolo Farina Farina Manilla Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Encargarse de Manilla Encargarse de Longueza Longitud Longuezza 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 Vecino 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 preferir schiavo esclavo schiavo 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 esclavo unità unidad unità unità unidad habilità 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 uniforme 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 angolo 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 Angolo, angulo. Farina, harina, farina, harina. Manilla, encargarse de, manilla, encargarse de. Lunghezza, longitude, lunghezza, longitude. Vicino di casa, vecino, vicino di casa, vecino. Preferire, preferir, preferire, preferir. Schiavo, esclavo, schiavo, esclavo. Unità, unidad, unità, unidad. Equilibrio, equilibrar, equilibrio, equilibrar, equilibrio. Equilibrar, equilibrio. Equilibrar, aquila, aguila, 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 aguila. Messa a fuoco, attenzion. Messa a fuoco, attenzion. Messa a fuoco, attenzion. Messa a fuoco, attenzion. Accadere, occurrir. Accadere, occurrir. Accadere, occurrir. Accadere, occurrir. Livello, livello, livello. Livello, livello. Livell. Né, ninguno. Né, ninguno. né Ninguno né Ninguno Principale Direttore di scuola Principale Direttore di scuola Principale Direttore di scuola Principale Direttore di scuola Scivolare Resbalon Scivolare Resbalon Scivolare Resbalon Scivolare Resbalon Universo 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 Barbiere barbero barbiere barbero barbiere barbero barbiere barbero equilibrio equilibrar equilibrio equilibrar aquila, aguila, aquila, aguila messa a fuoco, attenzion, messa a fuoco, attenzion accadere, occorrir, accadere, occorrir livello, nivel, livello, nivel né, ninguno, né, ninguno principale, direttor de escuela principale, direttor de escuela scivolare, resvalon, scivolare, resvalon universo, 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 universo barbiere, barbero, barbero barbero traccia. pista. traccia. pista. traccia. pista. traccia. pista. gomito. codo. gomito. codo, gomito, codo, gomito, codo, vigore, fuerza, vigore, fuerza, vigore, fuerza, vigore, Fuerza, paradiso, cielo, paradiso, cielo, paradiso, cielo, probable, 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 Probabile. Cenno. Cabecear. Cenno. Cabecear. Cenno. Cabecear. Principio. Fumo. Fumar. Fumo. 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 Fumar. Fumo. Fumo. Fumar. Fumo. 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 F carbone traccia gomito vigore paradiso probabile cenno cabecear cenno cabecear principio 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 fumo fumar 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 superiore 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 carbone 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 co elemento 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 previsione pronostico previsione pronostico, previsione, pronostico, previsione, pronostico, storia, istoria, storia, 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 elenco, lista, elenco, lista, liscio, suave, liscio, suave. Liscio, suave, liscio, suave, irritato, trastornado, irritato, trastornado, irritato, trastornado, di base, basic, di base, basic. Basic, di base. Basic, di base. Basic. Comune, comun, comune, comun, comune, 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 altro. Más. Altro. Más. Altro. Más. Altro. Más. Altro. Extrañero. Exterior. Extrañero. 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 ELEMENTO PREVISIONE PRONOSTICO STORIA ELENCO LISTA LISCIO SUAVE IRRITATO IRRITATO TRASTORNADO DI BASE BASIC DI BASE BASIC COMUNE COMÚN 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 ALTRO MÁS ALTRO MÁS STRANIERO EXTERIOR STRANIERO EXTERIOR BUCO AGUJERO BUCO AGUJERO BUCO AGUJERO RICORDARE RICORDARE RICORDAR RICORDARE RICORDAR RICORDARE RICORDAR RICORDARE RICORDAR aviso, darse cuenta, aviso, darse cuenta, aviso, darse cuenta, aviso, darse cuenta, società, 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 utile, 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 corretta, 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 corretta Envidia Via Adelante Via Via, adelante, via, adelante, serratura, bloquear, serratura, bloquear, serratura, bloquear, romanzo, novela, romanzo, novela. Buco, agujero, buco, agujero. Ricordare, recordar, recordar. Avviso, darse cuenta. Avviso, darse cuenta. Società, sociedad. Società, sociedad. Utile, útil, útil. Utile, útil. Corretta, correcto. Corretta, correcto. Invidia, envidia, envidia, envidia. Via, adelante, via, adelante. Serratura, blockear, serratura, blockear. Romanzo, novela, romanzo, novela. Ruolo, papel. Ruolo, papel. Ruolo, papel. Ruolo, papel. Ruolo, papel. Speciale, especial. Especiale. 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 Especial. Victoria. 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 Victoria Accanto Junto a Cotone Algodon Cotone Algodon Fortuna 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 Lúpolo Salto Lúpolo Salto Lúpolo Salto Lúpolo Salto Noche Nuez Noche Nuez Noche Nuez Noche Nuez Riga Fila Riga Fila Riga Fila Passo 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 Ruolo Papel Ruolo Papel speciale, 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 special victoria, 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 victoria accanto, junto a, accanto, junto a cotone, algodon, cotone, algodon fortuna, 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 fortuna lupolo, salto, lupolo, salto noche, nuez, noche, nuez riga, fila, riga, fila paso, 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 paso village, pueblo, village, pueblo village, pueblo, village, pueblo Aldilà, Más Allà. Copia, Pareja, Copia, Pareja, Copia, Pareja, Copia, Pareja, Copia, Pareja. Evento, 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 Congelare, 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 Congelare. però, sin embargo maschio, masculino maschio, masculino offrire, offerta offrire, offerta offrire, offerta strofinare froper, strofinare froper, strofinare froper conto, cuenta conto, cuenta conto, cuenta conto, cuenta villaggio, pueblo villaggio, pueblo al di là, masaya al di là, masaya coppia pareja coppia pareja evento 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 congelare congelar congelare congelar pero pero sin embargo pero sin embargo pero sin embargo maschio masculino maschio masculino offrire offrire offerta offrire offerta offrire offerta اور coraggio valor coraggio valor coraggio valor eccitare excitar eccitare eccitar eccitar excitar excitar, eccitare, excitar, guadagno, gananzia, guadagno, gananzia, guadagno, gananzia, immaginare, immagina, immaginare, immagina, immaginare, immagina, maniera, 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 ordine, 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 sicuro siopero huelga siopero grano trigo grano trigo grano trigo grano trigo raccolto cultivo raccolto cultivo raccolto cultivo raccolto cultivo coraggio valor coraggio valor eccitare excitar eccitare excitar guadagno gananzia guadagno gananzia immaginare immagina immaginare immagina maniera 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 ordine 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 sicuro seguro sicuro seguro sciopero sciopero huelga sciopero huelga grano trigo grano trigo raccolto cultivo raccolto cultivo esercizio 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 divario breccia divario breccia. Divario. Breccia. Divario. Breccia. Importante. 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 Sposare. Casar. Sposare. Casar. Sposare. Casar. Proprio. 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 salvare, salvar, salvare, salvar, salvare, salvar, salvare, salvar, soggetto, pema, soggetto, pema, soggetto, pema, soggetto, pema. ogni volta. quando. soffio. soplo. soffio. Soplo. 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 Tesoro. Querido. Tesoro. Querido. Tesoro. Querido. tesoro, querido, esercizio, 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 divario, breccia, divario, breccia, importante, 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 sposare, casar, sposare, casar, proprio, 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 salvare, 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 soggetto, tema, soggetto, tema, ogni volta, quando, ogni volta, quando soffio, soplo, soffio, soplo tesoro, querido, tesoro, querido esistere, existe, esistere, existe, esistere, existe incontro, partito, incontro, partito, incontro, partito dolore, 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 segreto, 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 segreto segreto somma suma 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 sì già sia sì già sia già sia si, ya sia, bomba, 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 morto, muerto, morto, morto, muerto, morto, muerto, fatto, hecho, fatto, hecho, fatto, hecho, independente, independiente, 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 indipendente indipendiente esistere esiste esistere esiste incontro partito incontro partito dolore dolor dolore dolore segreto secreto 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 somma suma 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 si ya sea si ya sea bomba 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 muerto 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 fatto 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 hecho indipendente indipendente independiente indipendente independiente PASTO. COMIDA. PERDONA. PERDON. PAREQUI. VARIOS. PAREQUI. VARIOS. PAREQUI. VARIOS. PAREQUI. VARIOS. CODA. COLA. CODA. COLA. CODA. COLA. CODA. COLA. SAGGECZA. SAVIDURIA. SAGGECZA. SAVIDURIA. ACIDO. SAGGECZA. SAVIDURIA. ACIDO. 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 CAUSA. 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 PORCHÈ. DIPENDERE. DEPENDER. DIPENDERE. DEPENDERE. DIPENDERE. DEPENDERE. DEPENDER. busta, sovere, busta, sovere, busta, sovere, busta, sovere, colpevole, colpable, colpevole, pasto, comida, pasto, comida, perdona, perdón, perdona, perdón, parecchi, varios, parecchi, varios, coda, cola, coda, cola, saggezza, sabiduría, saggezza, sabiduría, ácido, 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 causa, por qué, causa, por qué, dipendere, depender, dipendere, depender, busta, sovere, busta, sovere, colpevole, culpable, colpevole, culpable, conferenza, conferencia, conferenza, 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 trimestre, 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 trimestre. Sincero. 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 Aumirare. Admirar. Aumirare. Admirar. Aumirare. Admirar. admirare admirar sfida reto sfida reto reto sfida reto descrivere describir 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 descrivere describir ambiente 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 appendere colgar appendere colgar appendere, colgar, appendere, colgar. Libertà, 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 libertà. Superare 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 Superar Conferenza Conferenza Conferenzia Conferenzia Trimestre trimestre, trimestre, trimestre. Sincero, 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 sincero. Aumirare, admirar, admirare, admirar. Sfida, reto. Descrivere, describir, describir, describir. Ambiente, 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 ambiente. Appendere, colgar, appendere. Colgar, libertà, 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 libertà. Superare, superar, superare, superar. Raramente, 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 raramente. Leggero, leve. Leggero, leve. Tradizione, tradizione. Tradizione, tradizione. Tradizione, vantaggio. Ventaja, vantaggio. Ventaja, vantaggio, vantaja. Ventaja, cittadino. Ciudadano, cittadino. Ciudadano, cittadino. Ciudadano, cittadino. Ciudadano. Esatto, exacto. Porto, puerto, puerto. Porto, puerto, puerto. Lógico, lógico. Lógico, lógico. Lógico, pallido, palido, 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 palido. Pallido, ricevere, recibir, raramente, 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 raramente. Leggero, leve. Leggero, leve. Tradizione, tradizione. Tradizione, tradizione. Vantaggio, ventaja. Vantaggio, ventaja. Cittadino, ciudadano. Cittadino, ciudadano. Esatto, exacto. Porto, puerto. Porto, puerto. Porto, puerto. Lógico, lógico. Lógico, lógico. Pallido, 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 pallido. Pallido. Come dire! Recebire. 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 Mezzi di trasporto? Te Ohh Hext K di trasporto, transporte, permettere, permitir, permettere, permitir, permettere, permettere, permitir, confrontare, comparar, confrontare, comparar, dedicare, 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 estensione, grado, estensione, grado, estensione, grado, tacco, taccon, tacco, tacco, taco tacon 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 polmone pulmone polmone, pulmone, polmone, pulmone, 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 Paciente Regione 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 Risolvere Resolver Resolvere Resolver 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 Resolvere Resolver Mezzi di trasporto Transporte Mezzi di trasporto Transporter Permettere Permitir Permettere Permitir Confrontare Comparar Confrontare Comparar Dedicare Dedicar Dedicare Dedicar Estensione Grado Estensione Grado Tacco Taccon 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 Polmone Pulmon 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 Paziente Paciente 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 Regione Región Regione Región Resolvere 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 Fiducia Confianza Fiducia Confianza Fiducia Confianza Fiducia Confianza Fiducia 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 quantità, cantità, quantità, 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 cantità, comporre, componer, comporre, componer, comporre, componer, diverso, differente, diverso, differente, diverso, differente, diverso, differente, tariffa, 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 altamente, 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 gestire, gestionar, gestire, gestionar, gestire, gestionar, gestire, gestionar, perfezionare, perfetto, perfezionare, perfetto, perfezionare, perfetto, perfezionare, perfetto, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, rimpiangere, lamentar, dolorante, dolorido, dolorante, dolorido, dolorante, dolorido, dolorante, dolorido. Fiducia, confianza, fiducia, confianza. Quantità, cantidad, quantità, cantidad. Comporre, componer, componer. Diverso, diferente, diverso, diferente. Tariffa, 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 tariffa. Altamente, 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 altamente. Gestire, gestionar, gestire, gestionar. Perfezionare, perfetto. Perfezionare, perfetto. Rimpiangere, lamentar. Rimpiangere, lamentar. Dolorante, dolorido, dolorante, dolorido. Antenato, antepasado. Antenato, antepasado. Antenato, antepasado. Concentrarsi, concentrarsi. Concentrado, concentrarsi. Concentrado, concentrarsi. Concentrado, concentrarsi. Concentrato. Masicho. Periodo. Rimanere. Permanecer. Rimanere. Permanecer. Rimanere. Permanecer. Permanecer. Ordinare. Ordenar. Ordinare. Ordenar. Ordinare. Ordenar. Ordinare. Ordenar. Ordinare. Ordenar. applicare antenato concentrarsi concentrarsi febbre fiebre assumere alquiler massiccio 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 massivo periodo periodo vano vano applicare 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 collegare conectar collegare conectar collegare conectar collegare conectar scumparire, Desaparecer, scumparire, Desaparecer, scumparire, Desaparecer, figura, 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 santo, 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 santo. medicina permesso rispondere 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 risposta aspro agrio aspro agrio aspro agrio aspro agrio valore valore discutere discutere discutir discutere discutir discutere discutir collegare conectar collegare conectar scomparire desaparecer scomparire desaparecer figura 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 santo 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 medicina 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 permesso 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 rispondere risposta rispondere risposta aspro aspro agrio aspro agrio valore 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 discutere discutere discutir discutere discutir discutir disastro desastre disastro desastre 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 afetuoso afficio aspen aficionado so afficio wer aspen a recruiting asfizionato importare importar importare importar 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 importare importar citare menzionar citare menzionar citare menzionar citare menzionar piacere «placer». Piacere «placer» «rapporto». Informe. Rapporto «informe». Rapporto «informe». RAPPORTO INFORME PERSONALE PERSONAL personale, personal, personale, personal, personale, personal variare, variar, variare, variar, variare, variar, variar, variare, variar pubblicizzare, annunziar, pubblicizzare, annunziar, pubblicizzare, annunziar, pubblicizzare, annunziar. Tenere conto, considerar, tenere conto, considerar. Disastro, desastre, disastro, desastre. Affettuoso, aficionado, affettuoso, aficionado. Importare, importar, importare, importar. Citare, menzionar, citare, menzionar. Piacere, placer, piacere, placer. Rapporto, informe, rapporto, informe. Personale, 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 personale. Variare, variar, variare, variar. Publicizzare, annunciar, publicizzare, annunziar. Cliente, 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 cliente. Cliente, cliente, cliente. Distruggere Destruir Distruggere Destruir Distruggere Destruir Distruggere Destruir Exportare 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 esportare exportar fretta prisa fretta prisa fretta fretta prisa perdita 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 passeggeri passagero passeggeri passagero passeggeri passagero passeggeri passagero riforma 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 solino solido solino solito solido solito solido tendenza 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 consistere consistir consistere consistir consistere consistir Consistere Consistir Cliente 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 Distruggere Destruir Distruggere Destruir Exportare Exportar Exportare Exportar Fretta Prisa Fretta Prisa Perdita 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 Passeggeri Passajero Passeggeri Pasajero Reforma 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 Sólido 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 Tendenza Tendencia Tendenza Tendencia Consistere Consistir Consistere Consistir Modulo Formar Modulo Formar Modulo Formar Modulo Formar Reddito Ingresos Reddito Ingresos Reddito Ingresos Reddito Ingresos Mensaje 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 Mensaje. Inquinare. Contaminar. Inquinare. Contaminar. Inquinare. Contaminar. Palcoscenico. Estenario. Palcoscenico. Estenario. palcoscenico estenario palcoscenico estenario violento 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 tentativo intento tentativo intento tentativo intento contenere contiene contenere contiene contenere contiene contenere contiene insistere insistir insistere insistere insistir militare militar militare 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 modulo formar modulo formar reddito ingressos reddito ingressos messaggio mensaje messaggio mensaje inquinare contaminar inquinare contaminar palcoscenico estenario palcoscenico estenario violento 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 tentativo intento tentativo intento contenere contene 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 insistere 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 insistir militare, militar, militare, militar, gomma da cancellare, cauccio, gomma da cancellare, cauccio, gomma da cancellare, cauccio, gomma da cancellare, cauccio, Acciaio, acero. Votazione. Votar. Votazione. Votar. Votazione. Votar. Votazione. VOTAR AUTOR CONTRASTO CONTRASTE CONTRASTO CONTRASTE CONTRASTO CONTRASTE CONTRASTE CONTRASTO CONTRASTE DESIDEROSO ANSIOSO DESIDEROSO ANSIOSO DESIDEROSO ANSIOSO DESIDEROSO ANSIOSO AVERE INTENZIONE INTENTAR AVERE INTENZIONE INTENTAR AVERE INTENZIONE INTENTAR AVERE INTENZIONE INTENTAR MUSCOLO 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 Programma, programmar, programma, programmar, programma, programmar. Gomma da cancellare, caocio, gomma da cancellare, caocio. acciaio, acero, acciaio, acero votazione, votar, votazione, votar autore, autor, autore, autor contrasto, contraste, contrasto, contraste desideroso, ansioso, desideroso, ansioso avere intenzione, intentar, avere intenzione, intentar muscolo, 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 muscolo versare, verter, versare, verter programma, programar, programma, programar forza, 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 forza forza, forza, vita, cintura vita, cintura, vita, cintura baia, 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 baia crimine, crimen, crimine, crimen, crimine crimen, guadagnare, guadagnare, ganar guadagnare, ganar, guadagnare, ganar inoltrare, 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 adelante mistero, misterio, misterio, misterio misterio, segretario, segretario, segretario segretario, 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 segretario segretario, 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 segretario suministro, fornitura, suministro, fornitura, suministro, vagare, deambular, vagare, deambular, vagare, deambular, forza, fuerza, forza, fuerza, vita, cintura, vita, cintura, bahia, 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 crimine, crimen, crimine, crimen, guadagnare, ganar, guadagnare, ganar, inoltrare, adelante, inoltrare, adelante, mistero, misterio, mistero, misterio, segretario, secretario, segretario, secretario, fornitura, suministro, fornitura, suministro, vagare, deambular, vagare, deambular, amaro, amargo, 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 modificare, editar, modificare, editar, modificare, editar, spaventare, asustar, spaventare, asustar, spaventare, asustar, spaventare, asustar, inventare, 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 inventar, nativo, nativo. Nativo Progetto Sezione Sezione Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Ingoiare Golondrina Avvisare Advertir Avvisare Advertir Avvisare Advertir Avvisare Advertir Bloccare Blochear Blocare Bloquear Blocare Bloquear Blocare Bloquear Amaro Amargo Amaro Amargo Modificare Editar Modificare Editar Spaventare Asustar Spaventare Asustar Inventare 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 Inventar Nativo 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 Progetto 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 sezione, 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 ingoiare, golondrina, ingoiare, golondrina avvisare, avvertir, avvisare, avvertir bloccare, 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 cultura, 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 effetto, effetto, effetto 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 carburante combustibile carburante combustibile carburante combustibile carburante combustibile coinvolgere implicar coinvolgere Implicar Coinvolgere Implicar Coinvolgere Implicar Natura Naturaleza Natura Naturaleza Natura Naturaleza Natura Naturaleza Proprietà Propiedad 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 Selezionare Seleccionar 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 Jurare, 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 rifiuto, residuos, resiutadere. prendere in prestito, pedir prestado Prendere in prestito, pedir prestado cultura effetto carburante combustibile coinvolgere implicar natura naturaleza propietà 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 selezionare selezionare selezionar giurare jurar giurare jurar rifiuto residuos rifiuto residuos prendere in prestito pedir prestado prendere in prestito pedir prestado las confitta derrota las confitta derrota las confitta derrota las confitta derrota elegere ELECTO ELEGGERE ELECTO ELEGGERE ELECTO ELEGGERE ELECTO funzione, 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 gioiali, joyerìa, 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 joyerìa. Orguglioso. Orguglioso. Grave. Grave. Arma. Arma. Breve. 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 Difendere. Defender. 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 ELECTRONICA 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 LA SCONFITA DERROTA LA SCONFITA DERROTA Eleggere Electo Eleggere Electo Funzione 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 Gioyelli Joyeria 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 Orgulloso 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 Grave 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 Arma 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 Breve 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 Defendere Defender Defendere Defender Electrónica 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 Fondo Financiar Fondo Financiar Fondo Financiar Fondo Financiar Comune Articulación Comune Articulación Comune Articulación Comune Articulación Si verificano Ocurrir Si verificano Ocurrir Si verificano Ocurrir Si verificano Ocurrir Dimostrare Provar Dimostrare Provar Dimostrare Provar Dimostrare Provar Ombra Sombra Ombra Sombra Ombra Sombra Ombra Sombra Gola Garganta Gola Garganta Gola Garganta Gola Garganta Piangere Giorar Piangere Giorar Piangere Giorar Piangere Giorar Impiegare Emplear Impiegare Emplear Impiegare Emplear Impiegare Emplear PUNIRE, CASTIGAR PERTUTTO EN TODO PERTUTO EN TODO PERTUTTO EN TODO PERTUTTO En todo Fondo Financiar Fondo Financiar Comune Articulación Comune Articulación Si verificano Ocurrir Si verificano Ocurrir Dimostrare Provar Dimostrare Provar Ombra Sombra Ombra Sombra Gola Garganta Gola Garganta Piangere Giorar Piangere Giorar Impiegare Emplear Impiegare Emplear Punire Castigar Punire Castigar Per tutto Per tutto En todo Per tutto En todo Susurro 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 Capacità Capacidad Capacità Capacidad Capacità Capacidad Capacità Capacidad Richiesta Demanda Richiesta Demanda Richiesta Demanda Richiesta Demanda Incoraggiare Animar Incoraggiare Animar Incoraggiare Animar Incoraggiare Animar Generazione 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 Condurre Dirigir Condurre Dirigir condurre, dirigir, condurre, dirigir. Opinione, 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 opinione. Acquista, compra, acquista. Compra, acquista, compra. Acquista, compra. Vergogna, vergüenza, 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 vergüenza. Disposto, complaciente, disposto. Complaciente Disposto Complaciente Disposto Complaciente Susurro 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 Capacità Capacidad Capacità Capacidad Richiesta Demanda Richiesta Demanda Incoraggiare Animar Incoraggiare Animar Generazione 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 Condurre Condurre Dirigir Condurre Dirigir Opinione Opinion Opinione Opinion Acquista Compra Compra Acquista Compra Vergogna Vergüenza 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 Disposto Complaciente Complaciente Disposto Complaciente Carriera Carrera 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 negar negare negar nemico enemigo enemico enemigo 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 globo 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 globo, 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 magro, apoyarse, magro, apoyarse, magro, apoyarse, ordinario, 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 qualità, calidad, qualità, mensola, gestante, mensola, gestante, mensola, gestante, mensola, gestante, lingua, lengua, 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 sbadillo, bostezo, sbadillo, bostezo, sbadillo, bostezo, carrera, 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 negare, negar, negare, negar, enemigo, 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 globo, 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 magro, apoyarse, magro, apoyarse, ordinario, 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 estante, estante, lengua, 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 sbadillo, bostezo, sbadillo, bostezo,